partita dell'anno è arrivata dopo una lunga rincorsa all'Ermea Olbia, è lì dove sognava di stare, al quinto posto in classifica, e ora vuole difendere la posizione con le unghie e con i denti per regalarsi lo storico traguardo della pool promozione. Avversario di giornata il Volley Cutrofiano, che ha lo stesso obiettivo dell'Ermea, che in questa stagione ha appuntato sul petto una medaglia di pregiatissimo valore. È stata infatti l'unica squadra a mandare al tappeto la super capolista di questo girone, ovvero San Giovanni in Marignano. Ermea in gran salute, 5 vittorie consecutive per la squadra di Emiliano Giandomenico, un momento incredibile. Domenica scorsa altra vittoria al tie break contro Talmassons in un match molto particolare, affermazione bianco-blu nei primi 2 set. Lo ricorderete, clamorosa rimonta ospite e partenza a razzo dell'Ermea nel quinto set con un devastante 8-0 iniziale. Non è finita lì però, perché Barazza e compagni insomma non si sono fatte mancare il brivido con 4 palle match annullate da Talmassons, che poi, come detto, si è arresa. Cutrofiano insegue l'Ermea in classifica a 2 soli punti di distanza, sono 21 contro 19. Anche qui c'è una striscia positiva, anche se nettamente più corta. 2 vittorie consecutive per la formazione salentina, la prima già citata a San Giovanni in Marignano al quinto set, altro successo al tie break domenica scorsa su Montale. In casa tanti temi all'interno di questa partita, non mancano le ex, sono 2 in casa Cutrofiano, il libero Alice Barbagallo e la schiacciatrice Claudia Provaroni. Uno sguardo agli starting 6, ora presentato quello dell'Ermea, quello classico composto tra Bonciani in regia con Fiore opposto, Maruotti e Emmel in posto 4, Barazza e Angelini al centro, Caforio e il libero. L'allenatore è ovviamente Emiliano Giandomenico, risponde Cutrofiano con Avenia in diagonale con Caglialina, Cogliandro e Antignano al centro, Provaroni e Valli in banda, il libero è appunto Alice Barbagallo. Atmosfera calda quest'oggi al Palaltogusto, la città di Olbia ha risposto insomma all'appello delle giocatrici dell'Ermea in settimana. Le tribune sono senz'altro più gremite rispetto agli ultimi appuntamenti casalinghi dell'Ermea. Sentite in sottofondo anche il gran rumore dei tamburi. Vi abbiamo presentato anche i sestetti titolari, uno sguardo anche alla partita d'andata con l'Ermea, che lo scorso 17 novembre si è imposta per 3-0 a Cutrofiano, 24-26, 20-25, 16-25. Mattatrice, neanche a dirlo, l'opposto bianco-blu. Emanuela Fiore 18 punti, furono 12 invece per Ilaria Maruotti. Emanuela Fiore, che è la terza realizzatrice di tutta la serie A2, con oltre 300 punti, 302 per la precisione. Ultimi controlli da parte degli arbitri, che lo ricordiamo saranno Vincenzo Carcione e Deborah Proietti, e poi si potrà iniziare con questa partita che è determinante per i destini delle 2 formazioni che lottano per l'accesso alla pool promozione. Sarebbe la prima volta per entrambe. Cutrofiano lo scorso anno ha ottenuto la salvezza dopo essersi classificata al 4° posto nella pool salvezza, 2 vittorie sull'Ermea, ne parleremo più avanti. Intanto è iniziata la partita, subito un attacco per Anna Caglialina, uno degli spauracchi principali per l'Ermea in questa partita, giocatrice che non ha bisogno di presentazioni in questa categoria, opposto estone di grandissima fisicità, 205 centimetri di altezza. È stata lei a mettere a terra il primo punto della partita. Caglialina, il suo pallone verso Emmel, qui costruito il primo tempo, eseguito male però dall'Ermea, offerta la free ball, dorme ancora la squadra di casa, che concede il 4° punto a Cutrofiano su un pallone assolutamente innocuo. Contratta la squadra di casa, ben più sciolta invece Cutrofiano. 4-0 per iniziare questa partita. L'attacco in diagonale di Maruotti, difeso da Barbagallo. Può ricostruire l'Ermea, si va da Fiore che trova l'angolo giusto e sblocca così la sua squadra. Punto importante anche dal punto di vista psicologico per appunto
entrare in questa partita con Caglialina subito incisiva. L'altro opposto, Fiore, prova a mettere in partita la sua squadra. Ecco la battuta di Fiore. Avenia va da Provaroni, l'attacco sul lungolinea difeso proprio da Fiore. Bonciani sceglie Maruotti sul lungolinea, anche lei la mette a terra, punto numero 2 per l'Ermea. È passato il pallone sulla parallela di Ilaria Maruotti. In battuta Emanuela Fiore per l'Ermea, che sta cercando di ricucire questo break di 4 punti di Cutrofiano. Avenia, il muro out sull'attacco di Cogliandro, la fast per la centrale di Cutrofiano che è stata anche molto sfortunata soprattutto al centro nel corso di questo campionato. 2 infortuni importanti, il primo di Bertone e poi quello fortunatamente meno serio accusato proprio da Cogliandro, che è tornata da qualche settimana ed è stata subito molto incisiva. Qui la pipe per Fiore, l'attacco è out, 2-6, ripristina le distanze Cutrofiano, 6-2. E ora un altro dei prodotti del vivaio del Vollero Casal de Pazzi, Claudia Provaroni, pure lei ex, lo abbiamo detto, è andata in battuta. Bonciani per Maruotti, il pallonetto con il muro a 2 di Cutrofiano che lavora bene, la fast per Cogliandro, non riesce a difendere su questo pallone Giorgia Caforio. Arriva il time out di Emiliano Giandomenico, subito difficoltà per l'Ermea, sotto di 5, Ermea contratta, 2-7 il punteggio e noi ci prendiamo una brevissima pausa. Ed eccoci tornati in diretta dal Palalto Gusto del Geovillage di Olbia. Inizio a razzo per il Volley Cutrofiano, 7-2, primo set in corso, ancora in battuta Claudia Provaroni. Cerca la concentrazione la schiacciatrice giovanissima, classe 98 Emmel, così in ricezione Bonciani, ancora da Maruotti, diagonale stretta, difesa bene in questo caso da Greta Valli, poi il pallonetto di Caglialina, ci arriva con un tuffo miracoloso Caforio. Emmel trova Barbagallo, Avenia a ricostruire, vuole Valli, diagonale out senza tocco del muro e allora l'Ermea respira un po', accorcia un punticino, 7-3. Non ha trovato la giusta misura del suo attacco Greta Valli, arrivata in questa stagione da Mondovì. Ora in battuta Ilaria Maruotti per l'Ermea. Errore per la schiacciatrice laziale. Cutrofiano che mantiene agevolmente il vantaggio ora sull'8-3 in battuta. Ora si porta Asia Cogliandro, abbiamo parlato di lei poco fa, classe 96. 4 stagioni consecutive per lei a Cutrofiano, di cui 2 in Serie 1. Qui Angelini sul lungolinea a spingere questo pallone. Fatica un po' l'Ermea a costruire i suoi attacchi. Anche questo era un po' sporco, se vogliamo. Ha risolto la situazione Angelini. Meno 4 allora, 8-4 è proprio la centrale dell'Ermea che va in battuta verso Valli. L'attacco di Caglialina, preso da Angelini, ricostruisce Cutrofiano con Antignano dalla seconda linea. Provaroni ha smorzato il muro e ha poi difeso Angelini. Fiore difende ancora Cutrofiano, l'attacco di Valli, il tocco del muro, mani out che vale il 9-4. E ora è il turno in battuta di Giorgia Avenia, giocatrice esperta nella categoria, ha affrontato con diverse squadre nel corso della sua carriera. Sbracciata out per Tainara Emmel, difficoltà prolungate allora per l'Ermea, stavolta sotto di 6, 4-10. Già un time out speso dalla panchina bianco-blu. Emmel in ricezione, primo tempo per Barazza. Nel momento di difficoltà si va dal capitano ed è sempre una buona idea. Meno 5 Ermea, 10-5. Ora la palleggiatrice di casa Francesca Bonciani.
verso Valli, in difficoltà qui deve correre Avenia, offerta la free ball Caforio, primo tempo ancora per Genny Barazza che non tradisce, trova l'incrocio delle linee, -4, 10-6, 2 punti importanti di Genny Barazza. Ancora Bonciani in battuta verso Barbagallo, non benissimo, Avenia va da Caglialina, Caforio totalmente impreparata qui, un pallone che non sembrava francamente impossibile da difendere, qualcosa da registrare in questo inizio di partita per il libero dell'Ermea. Ringrazia Cutrofiano, avanti sull'11-6 in questo primo set. Valli in battuta verso Emmel, Bonciani, ancora primo tempo murato e poi punto numero 12 per Cutrofiano che doppia l'Ermea, il muro sul primo tempo di Barazza. Lungo turno in battuta di Valli, Caforio, Bonciani, ancora primo tempo di Barazza, ancora il muro, stavolta di Antignano. 13-6, secondo time out per Emiliano Giandomenico. Ermea che non riesce a entrare in questa partita, qualche lampo, qualche sprazzo di buon gioco. In questo frangente si è andati dal capitano Barazza spesso e volentieri. Barazza che nelle prime 2 circostanze ha un po' sorpreso Cutrofiano, poi è cresciuta a muro. E allora situazione davvero difficile per la squadra di casa sul 6-13. Mentre andiamo a vedere anche le altre sfide che compongono questa giornata di campionato: Montale contro Club Italia, Martignaco contro San Giovanni il Marignano, Talmassons contro Soverato, Sassuolo contro Pinerolo. Ovviamente più avanti cercheremo di darvi anche aggiornamenti dagli altri campi. Le squadre sono pronte per tornare in campo. C'è Greta Valli in battuta per Cutrofiano, ex anche Soverato tra le altre squadre nella sua carriera. Emmel, attacco difeso, si va da Caglialina, stavolta c'è Caforio, Bonciani, la pipe per Maruotti, una bomba ma difende molto bene in questo caso Avenia. Caglialina con il pallonetto difeso da Bonciani, Fiore trova Valli, Avenia cerca l'attacco di Provaroni in diagonale, Fiore risponde presente, poi l'attacco di Fiore che permette all'Ermea di trovare il punto numero 7. Qualche protesta da parte di Cutrofiano. Il primo arbitro, il signor Carcione, ha ravvisato un tocco del muro nell'ultima circostanza. Tainara Emmel, anche lei si è vista poco fin qui in questo primo set. Ha bisogno di lei l'Ermea. Valli bene in ricezione in questo primo set. L'attacco di Provaroni, Caforio, poi Bonciani per Maruotti in diagonale, buonissima difesa di Provaroni dalla seconda linea, spinge il pallone, lo fa benissimo Valli. 14-7, Cutrofiano con autorità in questa prima frazione di gioco. Fabiana Antignano in battuta centrale, la terza stagione in terra salentina. Caforio in ricezione, poi il pallonetto di Ilaria Maruotti, questo passa e allora siamo sull'8-14. Non è ancora troppo tardi per una reazione dell'Ermea, ma non c'è assolutamente tempo da perdere. In battuta ora Genny Barazza verso Valli, costantemente sollecitata Caglialina in diagonale, Bonciani, Barazza, un pallone sporco per Emanuela Fiore che però con astuzia riesce a spingere la sfera sulle mani del muro e a rubacchiare così il nono punto Ermea in questo primo set. -5, 14-9. Barazza in battuta, il pubblico prova a spingere la squadra di casa verso la rimonta. Provaroni bene in ricezione, la difesa di Emmel. Barazza da Fiore, attacco questo da dimenticare per l'opposto laziale. 15-9. Caglialina, esperienze anche all'estero per lei, in Francia in particolare, a San Raffaele.
dove ha vinto scudetto e Supercoppa. Il muro di Cutrofiano ancora bene, si torna da Fiore, grande attacco in diagonale, Caglialina si oppone, ci arriva Barbagallo e poi manda dall'altra parte Avenia e ancora un punto gentilmente regalato dall'Ermea su un pallone innocuo. È già il secondo che arriva così in questo primo set e fa male. Ermea rispedita sul -7, ancora problemi in ricezione. Avenia, la fast per Cogliandro, una bomba sul lungolinea, il tuffo di Caforio e vano. 17-9. Gran primo set di Cutrofiano, anche per la freddezza e la lucidità. Caglialina a un passo dall'ace, ci arriva Caforio dopo che Maruotti ha cercato un intervento abbastanza da dimenticare. Questo attacco è out da parte della giocatrice di Cutrofiano. 17-10. Vediamo se Fiore va a forzare in battuta. Preferisce andare ad appoggiare verso Provaroni dalla seconda linea. Emmel, Valli, Avenia e poi Provaroni trova impreparata la brasiliana. 18-10. Facce scure in casa Ermea. Cutrofiano veleggia ormai verso la vittoria del primo set sul +8. 18-10. Provaroni, arrivata a stagione in corso lo scorso anno da Sassuolo, poi confermata. Malissimo in ricezione l'Ermea nel primo set. 19-10 e ormai le cose sembrano assolutamente compromesse. Ecco ancora Claudia Provaroni verso Caforio, Bonciani, la fast per Angelini, il muro di Cutrofiano. E ancora il muro insuperabile. Asia Cogliandro per il 20-10. Bene a muro, bene in battuta. Ai limiti della perfezione fin qui la prova della squadra di coach Carratù. L'Ermea deve ricorrere ai cambi, c'è spazio per Silvia Formaggio, esce Ilaria Maruotti, molto in difficoltà in ricezione, ripetiamo, in questo primo set. +10 Cutrofiano, in battuta sempre Claudia Provaroni. Caforio, Bonciani, attacco di Fiore che trova il pallonetto del -9, 20-11. Prova un po' a suonare la carica. Una giocatrice più adrenalinica, senza ombra di dubbio, per l'Ermea. L'Ermea che ora manda in battuta Silvia Formaggio, una giovanissima schiacciatrice, va verso Barbagallo. Avenia, l'attacco di Valli sul lungolinea, brava Fiore in questo caso, quindi Emmel da posto 4 finalmente trova l'angolo giusto. -8, 20-12. E ancora il turno in battuta di Silvia Formaggio. Classe 2000, originaria di Casale Monferrato. Valli in ricezione, Avenia per Cogliandro. Vediamo se c'è stato il tocco. Sì, l'Ermea protesta. Fiore viene invitata a riprendere posizione in campo. Pure Bonciani va a far valere le sue ragioni. Vediamo se c'è una correzione. E allora il punto dell'Ermea dopo l'intervento del secondo arbitro. 20-13, -7. Avevano evidentemente diritto di cittadinanza le proteste prima di Fiore, poi di Bonciani. E vediamo se trova un po' di continuità a questo punto la squadra di Emiliano Giandomenico. Barbagallo, Avenia, Caglialina dalla seconda linea.
Questo è dentro. 21-13. Devastante Anna Caglialina, tra i principali attaccanti del girone. Cogliandro verso Caforio, Bonciani per l'attacco da posto 4 di Tainara Emmel. Il muro stavolta di Giorgia Avenia. 22-13. Speriamo di avere presto il dato dei muri punto concessi dall'Ermea in questo primo set. Sono stati tantissimi. 22-13. Bonciani alla seconda linea, Fiore deve inventarsi qualcosa, c'è Provaroni alla seconda linea, anche la giocatrice romana. 23-13, non c'è storia in questo primo set. Più 10. Cogliandro, non benissimo, Formaggio. Bonciani di seconda prova a sorprendere Cutrofiano. La solita bomba di Anna Caglialina, stavolta Caforio c'è, e poi l'ennesimo muro vincente, stavolta di Antignano, se non abbiamo visto male, che va a conquistare la palla set. Il pallone pesante nelle mani di Asia Cogliandro, che può valere la vittoria nel set. Attacco col pallonetto di Emmel, letto facilmente, poi il money out di Greta Valli che vale il punto numero 25. Cutrofiano con autorità conquista il primo set. 25-13. Ermea non pervenuta, Ermea evidentemente attanagliata dalla tensione. Ha giocato un brutto scherzo alla squadra di Emiliano Ciandomenico. Noi ci fermiamo per un po' di pubblicità, torneremo in diretta ovviamente per raccontarvi il secondo set. Restate su Directa Sport. Quando decidi di ottenere il massimo dal tuo corpo, sai di avere bisogno di un alleato per la tua dieta e allenamento. Online puoi trovare vari e-commerce, è vero, ma nessuno sarà in grado di aiutarti a comprendere esattamente quali prodotti usare per le tue necessità specifiche. Per questo motivo Steve Sport ha creato il primo Sport Food Store in Sardegna, fornito con gli unici marchi che hanno fatto della ricerca scientifica dei loro prodotti la loro missione primaria. Vieni a trovarci in via Mercalli 2 a Cagliari e scopri la nostra nuova gamma di prodotti. La farmacia Accogli da più di 20 anni ricerca e promuove prodotti e alimenti per migliorare la salute e il benessere della persona. Abbiamo quindi ampliato la linea farmaceutica, arricchendola negli anni con prodotti di dermocosmesi, integratori e più recentemente quelli per gli sportivi, diventando farmacia specializzata. È per questo che anche quest'anno la farmacia Accogli è sponsor ufficiale della Volley Ermea Olbia. La linea Sport Dina Sprint, creata appositamente presso il laboratorio Farmacisti Preparatori, garantisce la massima efficacia e sicurezza per tutti i tipi di attività, grazie alla scelta delle materie prime. La linea bellezza del laboratorio Farmacisti Preparatori si prende cura del viso e del corpo, utilizzando i migliori ingredienti con un'attenzione particolare all'ambiente. Per noi giocatrici di Serie A, i prodotti della farmacia Accogli sono perfetti per ottenere il massimo sul campo.
Proteggi il suo futuro. Proteggi te stesso e chi ami. Proteggi te stesso e i tuoi pazienti. Proteggi il tuo benessere. Io lo vaccino. Io mi vaccino. Io mi vaccino. Io mi vaccino. Dai 65 anni in poi la vaccinazione contro l'influenza è gratuita. Chiedi al tuo medico. Visita il sito vaccinarsiinsardegna.org. Quando hai un mucchio di idee, a chi ti rivolgi per realizzarle? Dalla cinquantennale esperienza di commerciali Pirroni nel settore dell'edilizia nasce il nuovo showroom dedicato alla ristrutturazione della casa. Nella storica sede di via San Sperate a Decimo Mannu puoi trovare un fornitissimo reparto dedicato alla termoidraulica, ma anche stufe a pellet, impiantistica e le migliori proposte di pavimenti radianti. Commerciale Pirroni esegue sopralluoghi gratuiti e preventivi personalizzati, anche in loco. Commerciale Pirroni, qualità e affidabilità per la tua casa. Amici di Directa Sport, benvenuti allo stadio Vanni Sanna di Sassari. Scontro al vertice nel campionato di Serie D Girone G. Sassari Latte Dolce. Intanto ancora Pinna lanciato in contropiede. Attenzione a Pinna, il sinistro e il Bosa in vantaggio. Lo sport è la tua passione? Sogni di diventare un telecronista sportivo? Questo è il corso che fa per te. In direzione di Sorrentino che segna il buzzer beater. In area di rigore Battistelli, a dire di no, poi la palla rimane lì ancora Bianco! 26 ore di lezione, tecniche di teleradiocronaca, interviste, laboratorio pratico e per i migliori l'inserimento nella redazione sportiva di Directa Sport. Vai sul sito www.palladioformazione.com e iscriviti. Affrettati, i posti sono limitati. Eccoci nuovamente in diretta dal Palalto Gusto del Geovillage di Olbia. Manca poco all'inizio del secondo set tra Geovillage Ermea Olbia e Volley Cutropiano. Agevole affermazione della squadra ospite nel primo set, 25-13, non c'è stata sostanzialmente storia. Da una parte una squadra, come già detto, un po' attanagliata dalla tensione, forse anche dall'ansia da prestazione. Dall'altra parte invece una squadra che si è espressa in maniera molto sciolta, con sicurezza nei propri mezzi, ha vinto con pieno merito, in maniera abbondante, la prima frazione di gioco. Vediamo se l'Ermea è riuscita un po' a sciogliere questa tensione nel corso della pausa. Caglialina qui spara il pallone addosso a Giorgia Caforio. Il primo punto è ospite anche in questo secondo set. Caglialina sta facendo la differenza. Tra le migliori in campo in assoluto, giocatrice estone. Emmel in ricezione, Bonciani dalla seconda linea, Fiore riesce a mettere a terra il primo punto con Cutropiano che si è dannata l'anima fino alla fine per cercare di opporsi. Ora Ilaria Maruotti. Maruotti verso Provaroni, Avenia, la seconda linea Valli difende bene stavolta Caforio, quindi Fiore con questo pallonetto, Barbagallo va da Caglialina, ancora Fiore, Bonciani propone questo attacco ancora per Fiore, il pallonetto difeso alla grande da Barbagallo, poi la lotta sotto rete premia l'Ermea che sorpassa. Per la prima volta in questa partita si trova avanti nel punteggio. Carratù non è convinto di qualcosa, ora parla con Antignano seduta in panchina. Ilaria Maruotti, l'Ermea che cerca di prendere fiducia. Male qui Provaroni, terzo punto Ermea. Ace di Maruotti. Ha avuto un momento complicatissimo nel primo set con Cutropiano che ha
evidenziato anche il suo problema in ricezione. Il pallone di Maruotti verso Valli, poi la fast per Cogliandro, ci mette una mano in maniera quasi miracolosa Angelini. L'attacco di Fiore difeso da Valli, Avenia da Provaroni, diagonale out, 4-1 Ermea. Vediamo se gira questa partita stregata nel primo set. Curiosamente anche Cutrofiano aveva iniziato con un 4-1 nel primo set. E ancora il turno in battuta di Ilaria Maruotti. Verso Provaroni, Aveni, ancora in una situazione complicata, la diagonale stretta, però in questo caso è vincente per Cutrofiano. 4-2 e Caglialina in battuta. Verso Caforio, Bonciani dietro, Angelini, il tocco del muro e poi Aveni a ricostruire con Provaroni che riesce a piegare le mani del muro. Accorcia immediatamente la squadra salentina. -1, 4-3. Caglialina verso Caforio, Bonciani, la fast per Angelini sul lungolinea, out, parità a 4. Caglialina impegna sempre severamente l'Ermea in ricezione, che qui gran difesa da parte di Cutrofiano. Emmel il muro, prova a opporsi, arriva il money out del 5-4, torna subito avanti l'Ermea con l'attacco di Sara Angelini, a fast per la centrale in maglia numero 3 che ora si porta in battuta. Angelini verso Barbagallo, Avenia a Provaroni, c'è Maruotti, bene stavolta. Poi l'attacco di Fiore addosso a Caglialina, ha battuto l'opposto estone. 6-4 Ermea. Angelini verso Valli, poi il tocco di Jenny Barazza d'astuzia, prontezza di riflessi per lei. Controreazione Ermea da 4-1 a 4 pari e ora 7-4, 3 punti in fila nuovamente per la squadra di Giandomenico. È sempre il turno in battuta di Sara Angelini. Sempre verso Valli, Avenia da Provaroni, gran potenza, altrettanta precisione, il tuffo di Angelini qui è leggermente in ritardo. 7-5. Provaroni che non riuscì a esprimersi al meglio nel corso della sua esperienza in Sardegna, la ricorderete 2 stagioni fa, arrivò comunque una salvezza peraltro anticipata sotto la guida di coach Pasqualino Giangrossi. Qui arriva il 6° punto Cutrofiano, ricezione out per Maruotti. 7-6, siamo sempre lì. Secondo set tutto sommato equilibrato nonostante i 2 tentativi di allungo dell'Ermea. Dicevamo di Provaroni, tanti problemi fisici, si era vista ben poco in campo. Bonciani qui per Fiore in diagonale, Caglialina riesce a difendere con l'aiuto di Barbagallo e poi passa. Qui ancora Provaroni, parità a 7. Posto 6. Indirizzato questo pallone da parte di Claudia Provaroni. Siamo tornati in diretta dal Geovillage, vantaggio Ermea nel secondo set sul 16-12. Arriva anche il 17° punto, lo ha firmato Emanuela Fiore. E il punto del +5 dopo il time out chiamato da coach Carratù, il secondo in questo secondo set.
Cutrofiano che ha recuperato lo svantaggio ma poi ha nuovamente accelerato la squadra di casa, ora sopra di 5 lunghezze. Fiore in battuta verso Valli, poi la più lesta sotto rete è Sara Angelini, 18-12. Sostituzione, la prima della partita per Cutrofiano, fuori Valli, dentro con la maglia numero 8 Laura Baggi, giocatrice classe 92, schiacciatrice anche lei. Fiore, il suo pallone smorzato dal nastro, ci arriva Baggi, quindi Caglialina spinge questo pallone, in due si tuffano, si tratta di Caforio ed Emmel, nessuna però riesce a impedire il 13° punto di Cutrofiano. Antignano verso Emmel dalla seconda linea, Fiore, punto numero 19 per l'Ermea. Emanuela Fiore on fire in questo secondo set. Fiore verso Provaroni, Avenia da Caglialina, Maruotti, Bonciani vuole l'attacco di Fiore, esce male dalla sua mano sinistra questo pallone che vale il punto numero 14 per Cutrofiano. Caforio in ricezione, Bonciani, l'attacco di Emmel, mani out, più 6, 20-14. Si è scossa dal torpore la squadra bianco-blu. Angelini, qui Caforio e Baggi si disturbano, Barbagallo ancora dalla schiacciatrice Romani, il tocco del muro, tocca anche Fiore, poi Maruotti, Emmel manda dall'altra parte, costruisce Cutrofiano, Avenia, Provaroni, gran diagonale qui di Claudia Provaroni, meno 5 Cutrofiano, prova a riavvicinarsi. Caforio, Bonciani, il pallonetto di Barazza, il salvataggio di Barbagallo, Baggi trova l'angolo giusto per il meno 4, ne ha ancora Cutrofiano, 20-16, Giandomenico vuole il time out, eccolo qui sul 20-16, pausa della partita che ci consente allora come promesso di andare a fare un salto sugli altri campi, dove ci sono anche dei risultati molto interessanti, con il Club Italia che è avanti per un 7-0 sul campo di Montale, 25-17 nel primo parziale, vantaggio però Montale nel secondo sul 15-9. San Giovanni il Marignano avanti a Martignaco per un 7-0, 17-25, ora punto a punto nel secondo set, 16-15 al momento per la formazione romagnola. Soverato avanti a Talmasson su un 7-0, 25-21, ora 21-12 però per la formazione friulana nel secondo, e poi il risultato a sorpresa, cui facevamo accenno, è il vantaggio di Sassuolo su Pinerolo, addirittura 25-16 nel primo set, ben più combattuto il secondo, ora sul 20 pari. La sfida era iniziata, Caforio per l'attacco di Tainara, Emmel cerca l'incrocio delle linee, il pallone va out, 20-17. Provaroni in battuta
La ricezione di Maruotti, Bonciani, Fiore, ancora di potenza, abbatte il muro estone. Emanuela Fiore, 21-17. Bonciani. Verso Provaroni. Avenia. Attacco di Baggi, diagonale nettamente out, 22-17. Vediamo se l'Ermea ha ripreso a correre dopo quel piccolo momento di esitazione in precedenza. Più 5. Pallone di Bonciani, Baggi molto male qui in ricezione, Barbagallo riesce in qualche modo a mandare dall'altra parte. Emmel piega le mani del muro, ancora 23-17. Tainara Emmel. Più 6. Torna in partita anche il pubblico. Momento favorevole, fuori Baggi. Valli sul Taraflex dopo quella pausa in panchina. Bonciani verso Barbagallo. Avenia vuole l'attacco dalla seconda linea di Provaroni, molto potente stavolta. Maruotti è ben posizionata, poggia questo pallone dall'altra parte. Tainara Emmel senza grandi pretese, errore qui macroscopico per la squadra salentina. Allora arriva la palla set per l'Ermea, conquistata per l'appunto da Tainara Emmel. Siamo sul 24-17. 2 punti in fila per la brasiliana. Ancora Bonciani in battuta verso Valli. Avenia, la fast per Cogliandro. Grande attacco qui per la centrale di Cutrofiano. 24-18. Annullata la prima palla set dell'Ermea. Proprio Asia Cogliandro in battuta verso Emmel. Bonciani vuole l'attacco di Emanuela Fiore, diagonale stretta difesa qui con un mezzo miracolo da Valli. Ci riprova Fiore e stavolta va a terra il pallone, pareggia l'Ermea nel conto set, 25-18. E ora noi torniamo in pubblicità, torneremo qui dal Palalto Gusto per l'inizio del terzo set. Tutto pronto per l'inizio del terzo set qui a Olbia, parità nel conto, 25-13 per Cutrofiano nel primo set, 25-18 per l'Ermea nel secondo. Allora vediamo che piega prende questo terzo set con l'Ermea, che è riuscita appunto nella seconda parte, soprattutto del secondo set, a sciogliere la tensione che invece l'aveva costretta a soffrire tanto nella prima parte di gara. Il secondo arbitro va a discutere lungamente con il coach di Cutrofiano, Antonio Carratù, che va a verificare probabilmente la formazione della squadra salentina prima dell'inizio del terzo set. Ermea che si è affidata tanto a Emanuela Fiore nel secondo. Andiamo a vedere un po' più nel dettaglio, insomma, le cifre di questa partita. Sono 10 punti di Emanuela Fiore, per il resto 5 di Emmel, 4 per Ilaria Maruotti, 3 a testa per Angelini e Barazza. Dall'altra parte per Cutrofiano 8 per Provaroni, molto bene a tratti anche nel secondo set, 6 per Greta Valli, 6 anche per Anna Caglialina, poi 2 a testa per Avenia e Antignano, 1 per Laura Baggi. E allora è finalmente tutto pronto per l'inizio nel terzo set. In battuta è andata Fiore verso Provaroni, l'attacco della schiacciatrice di Cutrofiano che mette in difficoltà l'Ermea. Primo punto ospite con Claudia Provaroni. E ora Caglialina in battuta. Verso Maruotti, Bonciani dalla seconda linea, Fiore, Caglialina difende, Cogliandro, poi la diagonale stretta, alla grande qui Provaroni, grande attacco, applausi per questa giocata da parte dell'ex Ermea, applausi anche da parte del pubblico olbiese, meritati. 0-2 Cutrofiano.
Caglialina in battuta va sempre a cercare Maruotti, che infatti viene messo in difficoltà, e poi Cogliandro col terzo punto. Caglialina va sempre a sollecitare Maruotti, che stavolta tiene bene l'attacco da posto 4. C'è il muro a 2 di Cutrofiano a smorzare il suo attacco, il pallone spinto dalla seconda linea, difende l'Ermea che affida poi il pallone a Fiore. Attacco da dimenticare qui per l'opposto dell'Ermea. 4-0 Cutrofiano, esattamente come nel primo set. Subito il time out di Giandomenico. In diretta, lungo scambio, qui Avenia prova a spingere questo pallone difeso da Tainara Emmel, il pallonetto da posto 4 di Maruotti, gran difesa anche per Cutrofiano, free ball, Bonciani deve indietreggiare, poi di seconda riesce a trovare il primo punto del terzo set per l'Ermea, dopo il time out di Giandomenico. Ermea che aveva, o meglio sembrava aver preso un po' l'inerzia della partita nel secondo set, invece è partita male nel terzo, subito 4-0. Ora il punto di Francesca Bonciani, tocca a Ilaria Maruotti, ha sofferto spesso in ricezione in questa partita. Verso Provaroni, la fast per Cogliandro, il tuffo di Emanuela Fiore. Attacco di Emmel, prova a piazzarla in posto 6, trova Valli, Provaroni con il pallonetto, il tuffo di Fiore, salvataggio incredibile qui per Emanuela Fiore, poi in qualche modo questo miracolo nell'opposto dell'Ermea propizia il secondo punto bianco-blu nel terzo set, punto messo giù a fatica, conquistato dopo questo scambio appunto abbastanza confuso. Maruotti verso Provaroni, Avenia, ancora la fast per Cogliandro. Secondo il primo arbitro c'è stato il tocco del muro. Angelini fa cenno di no ad ogni modo. Quinto punto, Cutrofiano. E Provaroni in battuta. Verso Caforio, Bonciani per Angelini, che bomba di Sara Angelini e che difesa di Anna Caglialina. Valli prova a piazzarla, c'è il tuffo di Emmel, spinge dall'altra parte Maruotti, Avenia dietro per Cogliandro, ancora Maruotti, Fiore e poi Emmel, invasione, anzi vediamo un po', sì, c'è stata invasione per la giocatrice di Cutrofiano, dunque -2 Ermea, 3-5. In battuta Sara Angelini. Verso Provaroni, Avenia da Valli, spinge il pallone, mette in difficoltà Angelini. 6-3 Cutrofiano. Tocca a Cogliandro in battuta. Come detto, reduce da una lunga parentesi a Cutrofiano. Seguiamo questo attacco di Fiore, difeso bene da Avenia. Cogliandro va da Caglialina, sfonda il muro, Anna Caglialina. 7-3 con il money out di Caglialina. Prova a prendere il largo allora la squadra di Carratù in questo terzo set. Cogliandro in battuta verso Caforio, Bonciani da Emmel, diagonale di Emmel difeso agevolmente da Cogliandro. Avenia vuole Valli, la mette in posto 6, 8-3 Cutrofiano. Ancora problemi nei meccanismi difensivi dell'Ermea, sembra quasi la fotocopia del primo set.
ci auguriamo ovviamente stavolta invece arrivi una reazione convincente della squadra di casa, che si affida a Fiore. Ancora Caglialina a tenere in difesa, poi lavora benissimo con le mani del muro Greta Valli per il 9-3. 2 punti in fila per Greta Valli, giocatrice di grande spessore tecnico e anche di buona fisicità. Coliandro verso Maruotti, Caforio, Fiore prova Provaroni, attacco non troppo convinto nell'ultimo caso sul lungolinea, non passa stavolta Cutrofiano da posto 4, Emmel, Provaroni, poi Valli, Caglialina, il muro di Jenny Barazza per il 9-4. In battuta Bonciani, che ha trovato il primo punto di questo set per l'Ermea. Qui in qualche modo mette in difficoltà Cutrofiano, il muro di Barazza è vincente, pallone che cade su Rosa. 9-5. Bonciani verso Valli, Avenia, Caglialina dalla seconda linea, ancora grande potenza, stavolta tiene Caforio, Emmel con altrettanta potenza. Questo è un gran diagonale per Tainara Emmel, per me che fa capolino. Allora sul -3, 6-9. Bonciani messo in difficoltà Valli e allora punisce Emanuela Fiore con puntualità. 7-9. Prova a risalire la china l'Ermea e allora Carratù spende il time out, il primo di questo secondo set per Cutrofiano. Restiamo in diretta in questo caso per l'aggiornamento risultati con l'ausilio del sito Lega Volley Femminile. Montale che ha vinto il secondo set, ha pareggiato il conto contro il Club Italia 25-15 nel secondo. Ora vantaggio Montale anche nel terzo, 7-4. 2-7-0 per Marignano su Martignacco, 25-23 nel secondo. 1-1 tra Talmassonse e Soverato, affermazione delle friulane nel secondo per 25-14, e poi ha pareggiato il conto set anche Pinerolo a Sassuolo 25-23 nel secondo set, appunto. Intanto la partita era iniziata e ancora un muro, stavolta però out, e allora si riporta sul +3 Cutrofiano. 10-7. Giorgia Avenia in battuta, la 25enne reggiana, ex Marsala, Caserta e Baronissi tra le altre. Tacco di Emmel, gran lavoro di Avenia, ancora Barbagallo e poi Provaroni manda dall'altra parte, Maruotti, ancora una difesa veramente da dimenticare. 11-7 e errori che rischiano di spegnere un po' quella piccola inerzia positiva che l'Ermea faticosamente stava cercando di guadagnare. Avenia out. Se non vado errato si tratta del primo errore in battuta in questa partita per Cutrofiano. 8-11. Tainara Emmel. Barbagallo non benissimo, Valli va da Caglialina, cerca il pallonetto, il muro di Barazza, tiene vivo Cutrofiano, Avenia torna da Caglialina, il muro ancora, Jenny Barazza, insuperabile per il -2, 11-9. Ermea che si riporta in scia, ora serve uno sforzo ulteriore.
Emmel verso Barbagallo, stavolta tiene bene Avenia, vuole l'attacco di Valli che si spegne sulla rete. 10-11 sull'errore di Valli. Emmel verso Barbagallo, male ancora, ed ecco la parità a 11 con l'ace di Tainara Emmel. Terzo set che era iniziato molto male per l'Ermea, subito 0-4, poi a un certo punto anche 8-3. Ora questo recupero, vediamo come prosegue la sfida. Emmel, errore in battuta. Torna avanti Cutrofiano, 12-11. Valli verso Emmel, Bonciani, attacco di Fiore, che angolo disegnato qui da Emanuela Fiore, pari a 12. Sa che questa è la partita dell'anno e allora sta andando a prendersi anche tante responsabilità. Emanuela Fiore, Barazza in battuta, Valli, primo tempo per Antignano, poi Caglialina. C'è Bonciani, Barazza, va da Fiore, il tuffo di Valli, gran difesa questa, Provaroni non passa perché c'è Maruotti a difendere su questo pallone, Barbagallo, Caglialina, Bonciani, poi Emmel non ci può arrivare, mette a terra il pallone Cutrofiano, difesa out sull'attacco di Caglialina, 13-12. Fase punto a punto ora. Antignano verso Emmel e poi il muro di Cogliandro sull'attacco di Fiore. 2 punti in fila per la squadra ospite, 12-14, ripristinato il +2. Antignano verso Maruotti, Bonciani sceglie l'attacco da posto 4 proprio di Ilaria Maruotti, la difesa di Valli. Avenia vuole Provaroni, gran diagonale anche per Claudia Provaroni, risposta di carattere per Cutrofiano, 15-12. Maruotti in ricezione, Bonciani, il pallonetto di Ilaria Maruotti sul lungolinea, muove il tabellone dopo 3 punti consecutivi di Cutrofiano, 13-15. Fiore in battuta per l'Ermea. Out. Allora 13-16. Caglialina, Maruotti con il tuffo, poi Bonciani, out. Eh sì, questa posizione sentiamo di confermare la scelta del primo arbitro, 17-13. L'errore di Caglialina in battuta poi successivamente. Maruotti, pallone smorzato dal nastro, Provaroni in ricezione dalla seconda linea, si alza Valli, tiene benissimo stavolta Maruotti, Caforio va da Fiore in diagonale,
Caglialina presente, Avenia, poi Provaroni prova a scavalcare il muro a 2 dell'Ermea, non ci riesce. Emmel il muro, Angelini tiene vivo, però poi l'indecisione tra Fiore e Maruotti. 18° punto Cutrofiano. Secondo time out di Emiliano Giandomenico. Chiamato in maniera assolutamente opportuna, pausa della partita che ci consente di fare il punto anche sugli appuntamenti del weekend, sugli schermi di Directa Sport, su quello che già c'è stato e su quello che arriverà alle ore 19, quindi subito dopo la conclusione di questa partita potrete vedere in prima visione il derby della Serie A2 femminile di basket tra Virtus Cagliari e FUS Cagliari, quindi a seguire alle 20:30 la finale della Coppa Italia di C1 maschile tra Ateneo Oristano e Cagliari Futsal, e poi alle 22:30 sempre in prima visione ancora il calcio regionale sui nostri schermi, come praticamente ogni settimana su Directa Sport, la sfida valida per il campionato di promozione regionale Girone B tra Polisportiva Tiesi e Lanteri Sassari. Si riparte con l'errore in battuta di Claudia Provaroni. 18-15, sostituzione per Giandomenico con l'ingresso, o meglio il ritorno in campo di Silvia Formaggio, la giovane schiacciatrice piemontese classe 2000. È uscita per l'Ermea Angelini. Formaggio verso Valli, non benissimo però Avenia. Di seconda beffa il muro olbiese. 19-15, questo è un altro punto che fa male anche dal punto di vista psicologico. Mentre si prepara in battuta Asia Cogliandro verso Maruotti, Bonciani, attacco di Emmel, Murato, Caforio, Fiore, diagonale vincente di Emanuela Fiore per il nuovo -3, 16-19. Francesca Bonciani in battuta. Valli, Avenia e poi l'attacco di Caglialina con il pallonetto vincente. 20-16. Giorgia Avenia si prepara in battuta, regista Cutrofiano. Oggi prestazione molto buona anche per lei. Avenia verso Emmel, Bonciani, Fiore da posto 4, gran diagonale e gran difesa di Barbagallo. Pallone spinto, qui ci arriva Bonciani, Caforio per Emmel, il tocco del muro e poi ancora il tuffo di Barbagallo. Avenia, Valli in diagonale, passa. 21° punto Cutrofiano. Deve cercare una reazione mai disperata l'Ermea per cercare di non soccombere in questo terzo set. È arrivato l'errore in battuta di Giorgia Avenia. 17-21. Tainara Emmel. Barbagallo, Avenia in una situazione complicata, Valli, il tuffo di Bonciani, Caforio per Fiore, muro vincente, anzi muro out, allora 21-18. Per un istante aveva avuto un gesto di stizza, Fiore pensava di non aver ottenuto il punto, erroraccio in battuta qui per Tainara Emmel nel momento meno opportuno. 18-22.
aspetta Valli in battuta, Emmel in ricezione, Bonciani primo tempo per Barazza, Barbagallo sempre perfettamente posizionata, Provaroni passa, 23-18. Cerca di andare a prendersi la palla a set, quella del nuovo vantaggio nel conto. Cutrofiano, primo tempo per Barazza, chiedono la palla out le giocatrici di Cutrofiano e invece viene assegnato il punto all'Ermea, 23-19. Fuori Barazza, torna Angelini per l'Ermea. Questi scambi conclusivi della terza frazione di gioco. Barazza verso Valli, Barbagallo va da Provaroni in diagonale, stavolta c'è Barazza, Bonciani da posto 4, Maruotti, mani out, 20-23. Ancora Barazza in battuta, time out Carratù per cercare di gestire questo tentativo di rientro. Dopo il time out, 23-20. Avenia va da Provaroni con il pallonetto molto intelligente, ci è arrivata però Bonciani. Avenia, Provaroni spinge ancora questo pallone, ancora Bonciani a rispondere. Barazza per Fiore che trova l'incrocio delle linee, 21-23. Prova l'Ermea a minare le certezze di Cutrofiano. Ancora Fiore a mettere a terra il pallone. Lungo turno in battuta di Jenny Barazza, il capitano dell'Ermea, verso Valli. Avenia, attacco di Caglialina, mani out, 24-21. Va a prendersi la palla a set. Antignano in battuta, come detto palla a set per Cutrofiano. Emmel in ricezione, primo tempo per Angelini che annulla. Allora siamo sul 24-22. Sostituzione per Cutrofiano, in precedenza era entrata Baggi, ora nuovamente rilevata da Claudia Provaroni. Fiore verso Valli, Avenia, la fast per Cogliandro, 25-22, termina il terzo set, avanti Cutrofiano nel conto, 2-1 per noi, pausa pubblicitaria, poi torneremo in diretta per il quarto set. Valli in battuta verso Caforio, Bonciani, Emmel, c'è stato anche il tocco del muro, Barbagallo, l'attacco di Caglialina, Bonciani, Caforio, va da Tainara Emmel, diagonale potente e preciso per il primo punto del quarto set. Emmel, male Valli qui, arriva Caglialina, Antignano, manda dall'altra parte Caforio, Bonciani per l'attacco di Fiore, tiene il muro di Cutrofiano, poi Provaroni in diagonale, Caforio, Bonciani, la pipe per Emmel, out, primo punto anche per Cutrofiano. Ora tocca la centrale, Fabiana Antignano, Emmel, Bonciani, attacco sul lungolinea di Maruotti, passa, secondo punto Ermea. Punto ragazze, al servizio del capitano Jenny Barazza. Jenny Barazza
suo lungo turno in battuta nel terzo set ha propiziato un tentativo di rimonta dell'Ermea, che è un po' spaventato Cutrofiano, ma la squadra salentina è stata poi brava a chiudere i conti. Diagonale out qui per Maruotti, siamo sul 2 pari, si parte punto a punto. E poi il vantaggio di Cutrofiano, ricezione out in questo caso per Caforio. Caglialina verso Maruotti, Bonciani, attacco di Ilaria Maruotti, ancora sul lungolinea, ancora passa per la parità a 3. Partita che raramente ha vissuto delle situazioni punto a punto. Sono state più che altro delle fughe reciproche nei 3 set precedenti. Qui l'attacco molto potente viene difeso da Emmel, va da Fiore, prova a metterla in posto 6, ci riesce, vano il tentativo di difesa qui di Greta Valli, vantaggio Ermea sul 4-3. Fiore smorzata dal nastro, la sua palla, la fast per Cogliandro, trova Bonciani, Caforio, torna da Fiore in diagonale, Caglialina, Avenia per l'attacco dell'opposto, Murato, Valli, ancora la fast per Cogliandro, stavolta rischiava di passare il pallone ma è tenuto vivo lo scambio dall'Ermea, ci riprova Cogliandro, questo attacco è out e vale il +2 Ermea sul 5-3. E ancora il turno in battuta di Emanuela Fiore, out, 5-4. Dall'altra parte Claudia Provaroni, ho detto uscita dal florido vivaio del Folleiro Casaldepazzi, vari campionati anche in B1 con la formazione romana. Intanto Maruotti trova il money out del 6-4. Errore in battuta per Ilaria Maruotti, sempre a contatto Cutrofiano, prosegue questa fase punto a punto, 6-5. Cogliandro in battuta verso Maruotti, Bonciani sceglie l'attacco di Emmel con gran potenza, è riuscita a mandare dall'altra parte Cutrofiano. Caforio deve mettere un po' di ordine qui, ci prova Emmel, il muro vincente è di Giorgia Avenia, parità a 6. Equilibrio in questa fase iniziale del quarto set. Allora Asia Cogliandro ancora in battuta verso Caforio, Bonciani, la fa per Angelini, ancora il muro, stavolta di Greta Valli. Vantaggio Cutrofiano, 6-7. Maruotti in ricezione, Bonciani propone questo pallone per Tainara Emmel che passa ancora con grande potenza e restituisce la parità alla sua squadra, quota 7. Angelini in battuta,
Provaroni, poi il primo tempo per Antignano è vincente, 8-7 Cutrofiano. Giorgia Avenia. Il suo pallone sempre verso Maruotti, sollecitata tanto in ricezione, trova il money out della parità, Fiore, 8-8. Bonciani va verso Valli, attacco di Valli, il muro di Jenny Barazza, 9-8 Ermea, mentre andiamo a vedere sugli altri campi l'unica partita già terminata è quella tra Martignacco e San Giovanni il Marignano con il successo della capolista per 3-7-0. Intanto l'Ermea trova anche il 10° punto con Francesca Bonciani. Alla prima pausa faremo un po' il punto della situazione dagli altri campi. Bonciani intanto verso Valli, prova a spingere il pallone Antignano, difende l'Ermea. Bonciani dietro da Fiore, il muro out di Caglialina, 11-8. Sprazzo ancora positivo per la formazione sarda, arriva il time out di Carratù, come detto sull'11-8. Allora, dicevamo dei risultati, non è ancora terminato il terzo set tra Montale e Club Italia, si è andati ai vantaggi, 28 pari, 1-1 il conto set, poi Soverato avanti a Talmassons, 2-7-1, 25-14 nel terzo per la squadra calabrese, che ha dunque fatto la voce grossa e che verosimilmente andrà a chiudere ora la partita nel quarto, avanti per 18-11. E poi Pinerolo che ha sorpassato Sassuolo, 2-1 nel conto per la squadra piemontese, 19-25 il punteggio del terzo set. Pinerolo che dunque è riuscita a venire a capo in quell'inizio di partita difficile. Primo set concluso sul 25-16, Bonciani in battuta verso Provaroni, Avenia, Caglialina deve offrire la free ball verso Caforio, Emmel, 12-8, mani out della brasiliana, sta salendo di colpi in questo momento della partita. Vediamo un po', sono 10 punti messi a terra da Tainara Emmel, emerge Fiore con 18 punti, il pallonetto di Antignano, Fiore, Bonciani, smista ancora in direzione di Emmel che passa anche col pallonetto, 13-8, non solo soluzioni di potenza ma anche di giustezza come nell'ultimo caso per Tainara Emmel. Prova a cavalcare il suo buon momento l'Ermea, Carratù è imbufalito e spende immediatamente il secondo time out del quarto set. Noi stavolta ci fermiamo brevemente e poi torniamo in diretta. In diretta 13-9 in favore dell'Ermea nel quarto set. Antignano ha rotto o meglio ha interrotto l'emorragia per Cutrofiano in precedenza. Fiore in diagonale, il tuffo di Barbagallo, Provaroni, il muro di Jenny Barazza, il capitano per il +5, 14-9. Massimo sforzo per la squadra di Emiliano Ciandomenico per cercare di portare questa sfida al quinto set. Emmel, out, 14-10. E Fabiana Antignano che va in battuta, giocatrice che ha militato anche a Cisterna in A2, a Rimini e Todi invece in Serie B1. Caforio, poi Bonciani dietro da Fiore, ancora il muro A2 di Cutrofiano che funziona.
Fiore ci riprova e questo attacco è buono, e dentro scuote la testa Carratù, ma non hanno alcun diritto di cittadinanza queste proteste. Il pallone era dentro e anche in maniera abbondante. 15-10. Barazza in battuta per l'Ermea. Provaroni non benissimo, poi Cogliandro prova Emmel, Bonciani, Maruotti, il muro di Cogliandro è vincente per il 15-11. Ora tocca ad Anna Caglialina. Emmel, Bonciani, Fiore con il pallonetto, non ci arriva Venia. 16-11. Tanta classe per Fiore, il 20° punto della sua partita. Verso Valli, Avenia, la fast per Cogliandro, Fiore non può nulla. Gran centrale davvero, ma non lo scopriamo oggi. Quasi a Cogliandro. Il rientro dall'infortunio è stata subito molto incisiva. Ha dovuto subire un intervento al menisco nel corso dell'attuale stagione, fortunata alla fine di ottobre. Intanto l'attacco in diagonale di Fiore è out, e anche questa scelta del primo arbitro è assolutamente corretta. Torna a farsi vedere allora Cutrofiano sul -3, stavolta 16-13, dopo che l'Ermea aveva avuto anche 5 punti di vantaggio in questo quarto set sul 14-9. Time out di Emiliano Giandomenico. Ne approfittiamo anche per darvi i prossimi 2 appuntamenti relativi a queste squadre, con l'Ermea che nel turno conclusivo della regular season sarà di scena sul difficile, eufemismo ovviamente, campo di San Giovanni il Marignano. Cutrofiano invece riceverà la visita di Sassuolo, che allo stato attuale è il fanalino di coda appunto del girone A. Dopo il time out di Giandomenico si torna a giocare con Claudia Provaroni in battuta. Maruotti, Bonciani vuole l'attacco di Ilaria Maruotti, buonissima la difesa di Provaroni. Valli manda dall'altra parte, Angelini con Caforio che avrebbe voluto amministrare diversamente questo pallone. Arriva l'infrazione che assegna il 17° punto all'Ermea. Si è trattato di invasione per Cutrofiano nell'ultima circostanza. Carratù a colloquio con il suo vice. Potrebbe tornare a breve Silvia Formaggio per l'Ermea. Sta ultimando le operazioni di riscaldamento, di preparazione, insomma, prima dell'ingresso in campo. La fast per Cogliandro, diagonale stretta sontuosa per Asia Cogliandro. 17-14, Cutrofiano, nonostante le difficoltà, nonostante i problemi, è lì a tenere in apprensione la squadra di casa. Cogliandro, male qui Caforio, Bonciani e poi Emmel, ma non può nulla ormai la brasiliana. 17-15. Molto bene in battuta nell'arco di tutta questa partita. Cutrofiano insiste su questo trend, avete visto anche nell'ultimo caso lo scambio però tenuto vivo in qualche modo dall'Ermea, lo risolve Valli che chiude il punto con questo gran diagonale, e allora ufficialmente Cutrofiano è lì, -1, 17-16. Vediamo se arriva anche il secondo time out di Giandomenico. Ricordiamo che la squadra salentina è stata l'unica in questo campionato in grado di battere
la capolista San Giovanni il Marignano, arriva anche l'Ace di Asia Cogliandro a coronare questo gran momento. Noi restiamo in diretta anche durante questa pausa, vi abbiamo detto degli appuntamenti di questa sera, arriveranno altre gare sui nostri schermi nella giornata di domani, la sfida interna del San Salvatore Selagros nel campionato di A2 femminile contro la cestistica Spezzina. Poi potete già rivedere le emozioni del derby nella Serie A2 maschile di futsal tra Città di Sesto e Leonardo Cagliari, con la vittoria della squadra sestese per 4-1. Arriverà a breve anche lo speciale sul torneo dell'Epifania, calcio giovanile che si è svolto la scorsa settimana proprio qui al GeoVillage, e arriverà la prossima settimana anche lo speciale sulla gara di ciclocross che si è disputata questa mattina in località Saspendula, Villa Cidro. Ce la racconterà il nostro Alessandro Carta. Intanto la partita era iniziata, Angelini, Cogliandro, poi Caglialina dalla seconda linea, tiene Caforio, Bonciani, Fiore passa in mezzo alle mani del muro, in un modo o nell'altro restituisce il vantaggio alla sua squadra sul 18-17. C'è il cambio preannunciato, fuori Angelini, dentro Formaggio. Proprio la giocatrice ex Novara che si prepara per andare in battuta. Provaroni in ricezione, Avenia vuole andare da Caglialina, Angelini deve fare gli straordinari. Avenia alla seconda linea, Provaroni, tiene Formaggio, Bonciani però non riesce a mandare dall'altra parte. Parità 18. Torna in tutta fretta Sara Angelini, conquista il servizio Cutrofiano con Giorgia Avenia. Emmel, Bonciani da Fiore, diagonale difeso da Avenia, e poi l'Ermea alla meglio nella lotta sotto rete, punto del 19-18. Bonciani, il suo pallone verso Barbagallo. Avenia smista in direzione di Valli, buon lavoro qui di Bonciani. Poi Fiore ha provato a spingere sulle mani di Caglialina, che è una gigante da davanti, pressoché impossibile da scavalcare. Parità 19. Al servizio stavolta ci va Greta Valli. Pallone di Valli verso Caforio. Bonciani dietro da Emmel, tiene Valli. Avenia sceglie Provaroni, il tuffo di Fiore. Bonciani dalla seconda linea, arriva Maruotti, prova a piazzarla, c'è Avenia, Barbagallo, Caglialina, il muro a 2 dell'Ermea a smorzare questo attacco. Bonciani va ancora da Fiore, ha provato a piazzarla ma c'era Provaroni, tiene Maruotti con la difesa, poi Emmel, Barbagallo ci arriva, Avenia, Caglialina, il pallonetto, arriva la copertura di Emmel. Fiore stava per passare questo pallone, tenuto vivo per miracolo ancora una volta da Cutrofiano. Bonciani, Maruotti, attacco qui da dimenticare per l'Ermea, ricostruisce Cutrofiano. Provaroni non passa con il diagonale perché c'è Giorgia Caforio. Bonciani dietro, Emmel, ancora un pallonetto, ancora la difesa di Anna Caglialina, poi Provaroni, Maruotti, scambio infinito, non passa neanche Fiore. Avenia dalla seconda linea, Valli, il muro di Barazza, e Cutrofiano che tiene vivo Caglialina, ancora il muro. Bonciani, Fiore prova a piazzare Avenia, Barbagallo, il pallone che non ne vuole sapere di cadere. Maruotti con il miracolo, poi Emmel spinge, out. 20-19 Cutrofiano.
l'applauso del pubblico giusto per gratificare entrambe le squadre, direi, dopo questo enorme sforzo. Cutrofiano che potrebbe aver messo a terra sull'errore di Emmel un pallone molto molto pesante. Vediamo come l'Ermea riesce a reagire a questo punto. Chiesta la formazione da Cutrofiano. Valli in battuta. È chiesta la formazione anche dall'Ermea. Si riparte, Valli, Caforio, Bonciani, primo tempo di Barazza. Mette a terra il punto numero 20 per l'Ermea. Jenny Barazza, una certezza al centro della squadra bianco-blu. In battuta c'è Tainara Emmel. Valli in ricezione, l'attacco di Provaroni, il muro! Ancora Jenny Barazza per il sorpasso sul 21-20. Si prende il servizio, anzi chiedo scusa, il servizio era già nell'Ermea e tocca ancora a Tainara Emmel. Barbagallo con il tuffo, il pallonetto di Antignano, ci arriva Caforio, Bonciani, Fiore, out secondo il primo arbitro. Parità a 21. Pallone pesante nelle mani di Fabiana Antignano. Emmel, Mallino qui in ricezione, ma risolve tutto Jenny Barazza, almeno ci prova, il pallone non era caduto a terra, o forse sì, c'è un po' di concitazione. Arbitro che si scusa per il ritardo nella segnalazione. Ad ogni modo l'Ermea è avanti sul 22-21. Fuori Formaggio. Ed ecco ancora Sara Angelini. Pallone verso Provaroni, Avenia, la fa per Cogliandro, una bomba difesa in un modo o nell'altro da Tainara Emmel. Provaroni in diagonale. Barazza è ben piazzata, l'attacco di Ilaria Maruotti. Barbagallo c'è, dalla seconda linea si alza Valli, il muro a 2 dell'Ermea che ricaccia il pallone indietro, insiste Provaroni, va sul lungolinea, l'attacco è out. 23-21. Lungolinea out di Claudia Provaroni. Giandomenico chiama a raccolta il pubblico, il momento è delicatissimo. Barazza in battuta. Barazza verso Provaroni. Avenia va da Caglialina e questo è in campo. Annullato, chiedo scusa, -1 Cutrofiano, 23-22. Cambio anche dall'altra parte, torna Bacci. Cambio rimandato però Bonciani, Fiore, c'è Avenia,
Ancora Caglialina, una bomba addosso a Caforio. Maruotti con il pallonetto. Caglialina, la copertura efficace. Cogliandro, il muro dell'Ermea. Barbagallo tiene vivo Cutrofiano, lascia cadere molto a fatica il pallone. Poi Valli che vanifica tutto mandando il suo attacco sulla rete. Palla set per l'Ermea, 24-22 sull'errore appunto di Greta Valli. E sentite in sottofondo il gran tifo del Palalto Gusto. Mai così caldo in questa stagione. Fiore tiene vivo Aveni in maniera incredibile. Emmel, Bonciani, Angelini. Attacco con la fast anche per Cutrofiano. Gran tuffo di Bonciani. Caforio, Fiore, tiene Caglialina. Avenia, vuole l'attacco di Provaroni. Out, anzi no. Insorge l'Ermea. E queste proteste secondo me sono totalmente giustificate. Scelta abbastanza incomprensibile del primo arbitro. E questo è un pallone pesante, 24-23. Giandomenico ora deve essere bravo anche a ripristinare la calma. Per me anche una squadra particolare dal punto di vista psicologico. Arriva un cartellino giallo di male in peggio. Dopo questa che è sembrata essere a tutti gli effetti una svista anche abbastanza grossolana da parte del signor Vincenzo Carcione. Claudia Provaroni. Per l'assalto di Cutrofiano. Sembrava aver capitolato, invece c'è ancora vita per la squadra salentina. Provaroni, Caforio, Bonciani, Angelini la chiude e fa giustizia. 25-23, l'Ermea pareggia il conto. Si va al tie break per l'ennesima volta in questo campionato per la squadra gallurese. Ancora noi ci fermiamo per la pubblicità e poi torneremo in diretta per raccontarvi un finale che si preannuncia quanto mai avvincente. Il Palalto Gusto del Geovillage di Olbia. Mentre vi dobbiamo un altro risultato di una partita in corso incredibile. Il terzo set tra Montale e Club Italia vinto dalla squadra emiliana per 33-31. Montale che è avanti per 2-1 sulle azzurrine, 11-18 però per la squadra del Club Italia appunto nel quarto set. È iniziato il quinto, intanto Tainara Emmel, diagonale difeso da Barbagallo. Provaroni, il muro di Jenny Barazza che giganteggia al centro e lo fa sempre nei momenti più importanti. È andata a prendersi il pallone Francesca Bonciani. Caglialina spinge il pallone raggiunto però da Bonciani. Caforio, Emmel, trova Valli, Avenia dietro da Caglialina e poi risolve Cogliandro. 1-1. Caglialina, pallone smorzato dal nastro, ci arriva Caforio, poi Fiore, molto bene Barbagallo qui, alla seconda linea si alza Valli, tiene Bonciani. Tainara Emmel in diagonale, anche lei, è ottimo lavoro pure di Caglialina. Valli, Bonciani, la piazza alla grande qui, Emanuela Fiore con una giocata delle sue. 2-1.
Emmel mette un po' in difficoltà Barbagallo, anda dall'altra parte Avenia, Maruotti prova ad attaccare sul lungolinea, non c'è il tocco del muro, la palla è out, parità a 2. Claudia Provaroni. Maruotti poi ricostruisce Avenia, la fa per Cogliandro, vantaggio Cutrofiano sul 3-2. Devastante a tratti Asia Cogliandro. Provaroni verso Caforio. Bonciani, l'attacco di Fiore, tende Avenia, ci arriva Barbagallo, Provaroni manda dall'altra parte, ricostruisce l'Ermea, Bonciani da Fiore, arriva il terzo punto dell'Ermea, ancora afferma, tanto per cambiare, Manuela Fiore. Ventitreesimo punto nella partita di Fiore. Barazza, Provaroni male qui, Angelini, Avenia a mura a smorzare, ancora Cogliandro, tiene vivo Bonciani, Emmel spinge il pallone, Caglialina poi ancora Cogliandro, Angelini, Bonciani, ancora Fiore, il muro out, ancora bene Manuela Fiore, vantaggio Ermea sul 4-3. Jenny Barazza, il capitano dell'Ermea, qui verso Provaroni, Avenia dalla seconda linea, Caglialina, out, 5-3 Ermea. 3 punti in fila per la squadra di Giandomenico. Barazza sempre verso Provaroni, Avenia costruisce per Valli, diagonale difeso da Maruotti, ancora l'attacco di Ilaria Maruotti, il muro out, ancora 6-3 Ermea. Lavora bene con le mani del muro Ilaria Maruotti. Time out per coach Carratù, con la sua squadra sotto di 3 lunghezze. Andiamo ancora a curiosare sugli altri campi. Allora, approfittando della situazione, vi abbiamo detto della sfida tra Montale e Club Italia, che a questo punto si appresta ad andare al quinto set, perché il Club Italia è sul 24-16 nel quarto. Poi vi abbiamo già detto della vittoria di San Giovanni in Marignano su Martignacco, ha vinto Soverato su Talmassons per 3-7-1 e ha vinto anche Pinerolo sul campo di Sassuolo con identico risultato, 26-24 nel quarto set per la squadra piemontese. Torniamo a concentrarci sui temi di questa partita. Quinto set in corso, 6-3 Ermea. Barazza in battuta verso Cogliandro, qui Avenia, un pallone difficile, Barbagallo deve mandare dall'altra parte, Bonciani lavora per Maruotti in diagonale, bene Provaroni, poi Caglialina, ancora free ball, Fiore, Bonciani, il primo tempo di Angelini che la schiaccia a terra, più 4, 7-3. Il primo tempo vincente della centrale veronese. Barazza verso Barbagallo, Avenia la fa per Cogliandro, il muro a 2 dell'Ermea, Barbagallo e poi Valli, il muro ancora dell'Ermea che funziona, composto da Barazza, chiedo scusa, da Fiore e da Angelini. Poi Fiore con il pallonetto, non ci arriva Barbagallo, 8-3 Ermea
con questo punteggio si va al cambio campo. Temperatura altissima al Palo Alto Gusto del Geovillage. Così restando appunto gli altri risultati. Vediamo solo il finale in realtà di Martignaco, che resterebbe a quota, o meglio resta a quota 23 punti in classifica. Seguiamo il quinto set tra Montale e Club Italia, insomma, prima di fare una previsione sui possibili cambiamenti in classifica. Attacco in diagonale qui difeso da Jenny Barazza, Angelini, Caglialina, Avenia, poi Valli, ancora una gran difesa, Emmel, e poi l'Ermea non riesce a mandare dall'altra parte, accorcia Cutrofiano sull'8-4. Cogliandro in battuta, Maruotti in ricezione, Bonciani vuole l'attacco da posto 4 della schiacciatrice, il muro di Cutrofiano, ancora Maruotti, stavolta la spinge, trova però Claudia Provaroni, ancora Valli, diagonale, out, 9-4. Stavolta arrivano le proteste da parte di Cutrofiano, da parte della panchina e anche delle giocatrici in campo. In battuta Emanuela Fiore. Fiore verso Valli, Avenia, ancora Valli, il muro di Francesca Bonciani, 10-4 Ermea. L'esultanza sfrenata, time out Carratù. Il muro di Cutrofiano che aveva fatto malissimo all'Ermea, soprattutto a inizio partita. In questo quinto set invece il muro bianco-blu a ergersi come protagonista. Non può più sbagliare nulla Cutrofiano. Vediamo se ha fatto quadrato la squadra salentina. Dall'altra parte l'Ermea sulle ali dell'entusiasmo, è trascinata anche quest'oggi, va detto, da un pubblico molto caldo. Prova ad avvicinarsi alla chiusura dei conti. Fiore, Provaroni, Avenia, la fast per Antignano, Bonciani c'è, poi Caforio, Fiore, Caglialina, Avenia vuole l'attacco della estone, Emmel, Bonciani, Maruotti, la difesa di Provaroni, lo scambio che prosegue. Caglialina ci prova con il pallonetto, il tuffo di Francesca Bonciani, ancora provvidenziale, Fiore attacca male questo pallone, punto numero 5 per Cutrofiano. Torna Baggi, esce Provaroni per Cutrofiano. Avenia in battuta, Caforio, Bonciani, la fast per Angelini, il muro di Greta Valli, meno 4, 10-6. 2 punti in fila per Cutrofiano. Stavolta il time out lo chiama Emiliano Giandomenico. Vediamo anche i risultati del girone B, con la vittoria del Maricalla Custorino su Macerata per 3-7-0, vittoria anche di Baronissi su Mondovì con identico risultato, 3-7-1 per Busto Arsizio su Montecchio, 3-0 per Trentino su Marsala. Poi quinto set in corso anche tra Ravenna
e Acqua e Sapone Roma. 3-2 Club Italia invece all'inizio del quinto set sul Taraflex di Montale. Si torna dopo il primo time out di Giandomenico. Maruotti, la fasta ancora per Angelini, il tocco del muro, Baggi, Avenia, Caglialina, Caforio riesce a difendere, poi Fiore, Antignano, vuole ancora l'attacco di Caglialina, non passa perché c'è Caforio, dalla seconda linea Emmel, c'è stata una invasione e allora 10-7 con Avenia colpita sul volto da questa pallonata violentissima di Tainara Emmel. Si rialza fortunatamente senza problemi, solo un po' stordita la palleggiatrice di Cutrofiano. Out. 11-7 e Avenia, che era però, questo ha detto, condizionata ancora insomma dalla pallonata sul volto. Lermea che ripristina il +4 e manda in battuta ora Ilaria Maruotti, pronta Formaggio a tornare in partita. Maruotti verso Valli, Avenia costretta a correre, Caglialina in diagonale, ancora Caforio, chiama il pallone Bonciani, l'attacco di Emmel, tiene vivo Valli, Avenia vuole ancora Caglialina, Caforio che arriva a tutta velocità e poi punisce Valli per l'11-8. Partita ancora aperta, viva qui al Palalto Gusto. C'è stato bisogno di asciugare il Taraflex. Possiamo ripartire con Greta Valli in battuta, il suo pallone verso Caforio, Bonciani di seconda, Avenia, poi Antignano, ancora Caglialina in diagonale, Fiore, Bonciani sulla rete. 11-9. E secondo time out per Emiliano Giandomenico. Come detto, sull'11-9 noi ci fermiamo brevissimamente per prendere fiato in vista del rush finale. Quando hai un mucchio di idee, a chi ti rivolgi per realizzarle? Ed eccoci, ancora fasi concitatissime del quinto set, 2 punti di vantaggio per l'Ermea, Cutrofiano in rimonta, Valli in battuta, un pallone molto importante, Caforio, Bonciani, posto 4 da Emmel, sul lungolinea, 12-9 Ermea. Ecco il cambio preannunciato, quello che già altre volte abbiamo visto nel corso di questa partita. Esce Angelini, entra Silvia Formaggio. Formaggio verso Valli, pallone difficilissimo per Baggi e arriva il punto numero 13 Ermea, lo ha firmato il capitano ancora, +4 Barazza. Pallone difettoso in precedenza per Baggi. Ancora Formaggio, out, 13-10.
in battuta Antignano. Maruotti, Bonciani, l'attacco di Fiore, 14-10, ancora con astuzia, con mestiere, con furbizia a trovare l'angolo giusto. Palla match conquistata da Emanuela Fiore, tutti in piedi al palo alto gusto. Bonciani in battuta, Avenia, la fast per Cogliandro, Caforio, Bonciani, Emmel, il muro e poi Maruotti che ci arriva, ci riprova Emmel, ancora il muro di Caglialina, Bonciani dietro, stavolta da Fiore, Maruotti, non è finito lo scambio, Barazza con il pallonetto, Barbagallo e poi Bonciani, Caforio, Fiore difende ancora Cutrofiano, lunghissimo scambio, Baggi, Maruotti, Bonciani dietro, ancora da Fiore, il pallonetto, poi tenuto vivo il pallone, ci prova Maruotti con il pallone difeso in questo caso e poi arriva il muro, out. 14-11, applauso anche a Cutrofiano che ha voglia di lottare, da vendere, e annulla la palla match dell'Ermea. Chiesta la formazione dopo questo scambio da Barazza, un modo anche, se vogliamo, per rifiatare dopo un notevole dispendio di energie. Caglialina, Caforio, Bonciani, doppia, 14-12. Seconda palla match che vola via per l'Ermea. Caglialina in battuta, Maruotti, Bonciani, Fiore, c'è il fischio, invasione, 14-13, incredibile, Cutrofiano la tiene viva. Caglialina, Caforio, Bonciani, l'attacco di Tainara, Emmel finisce qui, vince l'Ermea al tie break ancora una volta, è sempre la stessa storia quando si arriva al quinto set, l'Ermea vince sempre, così è stato negli ultimi mesi, con la cura Giandomenico che ha funzionato e che sta permettendo a questa squadra di sognare ancora un risultato storico per tutto lo sport olbiese. Ermea che vince, conquista 2 punti, raggiunge Martignacco al quarto posto con 23 punti. Andiamo a vedere qual è il parziale a montare con il Club Italia avanti sul 10-6, vedremo poi più avanti. Un applauso però anche a Cutrofiano che porta via un punto da Olbia e sale dunque a quota 20 punti in classifica. Cutrofiano che ha lottato fino all'ultimo, annullando ben 3 palle match all'Ermea, Ermea che l'ha chiusa sul 15-13. Come detto, vi stiamo offrendo le immagini dei festeggiamenti della squadra bianco-blu, vittoriosa per la 9ª volta in stagione e il 6º successo consecutivo. Abbracci per tutti, anche qualche lacrimuccia che scappa, e poi il saluto anche a tutte le ragazze del settore giovanile, i loro genitori che hanno fatto veramente un tifo indiavolato quest'oggi sugli spalti. Ora direi che possiamo andare a prenderci una pausa pubblicitaria, saremo in diretta per le interviste del post partita, dunque restate su Directa Sport. Directa Sport, le tue partite in diretta streaming.
Directa Sport è la nuova web TV sarda dedicata agli eventi sportivi regionali. Calcio, basket, volley, atletica leggera e danza sportiva. Con Directa Sport decidi tu quando e dove vedere vincere la tua squadra del cuore. Se anche tu vuoi trasmettere il tuo evento su www.directasport.it, chiama il 347 45 41 255 o invia una mail a directasport@gmail.com. Con Directa Sport sei sempre al fianco dei tuoi campioni.